Ragazzi, io guardo sempre Zapping. E non te ne fai la vergogna, non te ne fai. Non me ne faccio la vergogna. A guardare Zapping tutti i giorni. Ma tutti i giorni lo fanno questo Zapping. Sì, ha detto dice di... Sì, sai che non sei male da vicino. Ti piace? Sì, è meglio Zapping. Guarda però, Zapping. meglio Zapping, sì. Forse è sì, meglio. Sì, guardiamoci quello, va. Allora, Gerania. Allora, ragazzi, piantatela che sto parlando con una persona. Allora, naturalmente la differenza che c'è fra me e questa bella donna è che io in quanto rappresento i mammiferi, la parte umana di noi, utilizziamo le parole che poi rimangono attaccate all'aria. Salutiamo Quasimodo. Invece c'è uno di voi che fa silenzio, uno proprio come un ragazzo di voi che vuole fare l'impronta, proprio uno che ha la faccia del silenzio. Ecco, tu. Manuel, sei perfetto, vieni qua. Non ti preoccupare, tanto questo... Tu vivi da solo? No. No. Vabbè, ha paura di vivere da solo? Mettiti qua, Manuel, tu stai, proprio, mettiti così, supino. Va bene? Sì. Okay. Supino, dillo ai telespettatori, significa... Va bene, allora, ascolta, ognuno si metta come vuole, via. Allora, abbraccia anche tu, abbraccia il vasetto dall'altra parte, così. Sì, non abbracciare a me, eh? Oh, allora, ricordami il tuo nome? Manuel. Manuel, dammi una mano, va bene? Smettetela, ragazzi. Allora, siamo qua con Manuel per parlare di fotosintesi clorofilliana. Allora, Manuel, cosa sta facendo adesso questa signora di giorno con l'aiuto del nostro Padre Sole? Cresce. Manuel, quanti compiti in classe ti hanno suggerito a te? Molti. Allora, con Manuel stiamo parlando, perché si fosse sintonizzato adesso, c'è qualcuno, ecco, questo signore, mi può prestare la sigaretta un secondo? Ecco, questo ragazzo bonsai, bravo. Allora, Manuel, che rapporto c'è fra la sigaretta che si sta consumando e questa pianta che cosa fa? Spiega la fotosintesi. Non ho studiato. Non hai studiato, però vedete, Manuel a noi ci è servito in questo nostro programma per parlare di sincerità, che è un capitolo che affronteremo dopo. La sigaretta, e questo lo dico a tutti i padri che hanno a casa dei bambini, serve per contagiare il bambino che un giorno crescerà e come il papà inizierà a fumare. La pianta a cosa serve? La pianta serve nel momento in cui un papà, due o più genitori si avvicinano ad una pianta, la pianta ammortizza il danno, nel senso che di giorno, Elisa vicino, di giorno assorbe il fumo emanato dalla sigaretta, dove l'uomo fa da timone, si chiama uomo timone, infatti lo chiamavano, e senza timore la pianta assorbe e lavora per l'uomo. È come quando si può passare dal mi al fa in un semitono e dal si al do. Quindi cosa succede? Tutte ma tienimela, ecco, attendi, no, tienila così, ecco, guardate anche questa posizione di slogan, ecco, lui lascia delle prese d'aria affinché il fumo possa fuoriuscire e la sigaretta piano piano si congedi da questo pianeta. Quindi tutto rimane, il processo di fotosintesi clorofilliana è che la pianta in qualche modo, chi ha visto il Miglio Verde, il film? Ecco, vi ricordate? Lui prendeva, cosa faceva lui? Ecco, chiediamo a Polifemo. Quindi non abbiate paura, tutto ciò che va a finire nella terra serve come concime per far crescere la bellezza di questo geranio che voi vedete in Piazza d'Italia a Sassari. Non si vedevano da anni, i gerani stanno cominciando perché la stagione primaverile serve primavera. Cosa vuol dire? Prima c'era, quindi la prima... Esplosivo quel mezzo di trasporto, esplosivo, è un mezzo di trasporto esplosivo.